Tu cosa fai la notte di capodanno? Faccio come stanotte, stanotte ho dormito tutta notte, non mi sono svegliata, pensa Non fai ball d'aria? No, no, è che sento sempre sparare, sparano tutti, questo mi dà noia, i cani piangono tutti Sappiamo tutti qual è il vero motto del capodanno Com'è? No, hai botti? Sì hai? Hai risotti, però tutti sparano, tutti succede sempre qualcosa di buono Non sanno fare il risotto, secondo me, sbagliano a mantecare, sai cosa fai? E' che loro mantecano a fiamma accesa e diventa un pastrogno E invece la mantecatura del risotto va fatta a fiamma rigorosamente spenta, sapevi? Non tutti lo sanno, ed è per questo che secondo me in tanti scoppiano ancora i botti Perché sono insoddisfatti dei loro risotti Ma noi siamo qua a spiegare come si fa A radicchio molto buono, risotto a radicchio Sì è vero Tu metti prima la cipolla Tritata Che fa piangere No, se tu la lavi non fa più piangere Ma se la lavi perde via la... Eh, o soffrire da una parte a soffrire Se uno si mette gli occhiali è meglio Io li metto Prendi quelli... Quelli del super campione Non ho tossito tutta mattina, arrivi te e mi fai ridere Arrivo io Mi fai ridere e tossisco Mi fai ridere, I love Il caffè è caldo, caldo, caldo Ma a me non piace troppo caldo Ah no? Mi hanno scritto L'altro giorno ho messo una fotografia Dove la Luigina dice Che il caffè va bevuto da seduti Sì Sennò si diventa poveri E allora mi hanno detto che Il caffè va bevuto Sedente Bollente E per niente Sì, questo è vero Sì Il caffè va bevuto sedente Quindi da seduti Bollente Quindi caldo E per niente Quindi offerto Offerto, sì Ma da seduto No, non che diventi povero Adesso non mi dico Hai detto che si muore Ma stava male Eh sì Volevo dire A poveri Devo andare a sentire Morirei Non mi sembrava Un buon auguri Preferivo Vabbè Se vogliamo essere precisi A bere il caffè in piedi Smore No Bere il caffè in piedi Non va bene Ma al bar Al bar Se vai a casa di una persona Siediti per bere il caffè Sì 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 È così Stavamo dicendo Il risotto e il radicchio Ecco Io taglio la cipolla Taglio il radicchio Prima faccio soffriggere la cipolla Con borro olio Non c'è l'olio Vabbè nel risotto L'olio ci sta Il burro ci sta Poi aggiungo il mio radicchio E faccio croccare un po' Anche il radicchio Dopodiché si tosta il riso 3-4 minuti Non di più Un bicchiere Mezzo bicchiere di vino bianco A quel punto Il mio brodo C'è Ci sono due scuole di pensiero qua C'è chi dice Si mette tutta la quantità di brodo Subito E si mescola Finché non si asciuga Ed è pronto Oppure c'è chi mette Un bicchiere alla volta Un mestolo Qua non ti ho fatto ridere io Questo Questo colpo dice Dottore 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 L'anno nuovo mi faccia star bene Star bene Io voglio solo star bene Ridere Star bene Non avere più pensieri brutti Nemmeno uno Vorrei essere contenta Dico felice Contenta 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 come una Anche senza soldi fa niente Ma però contenta Con la pancia piena Però è Sempre cosa Mangi Mangi e tosse Cosa dobbiamo fare Oh mamma Vuoi l'acqua? No Ho sentito O è un goccio di vino È la Pasqualina Che è venuta Non si dice niente No no Sono stata fuori troppo Senza Senza essere coperta Che non volevo Non posso parlare Raccontamelo dopo Adesso lo spengo Non riesci a controllare Il discorso Io vorrei vedere Quel bello orologio Tira un pochino più di lì C'è quel bello orologio Eccolo Guarda Che ora sono Contiamo già storie È l'ora di cantare Michele A me lo regalio Mi è rimasta Perché sono I venti E' il contrario È l'effetto specchio Cioè vedi Nella fotografia Io sono a destra E tu sei a sinistra Mentre qua Tu sei a destra E io sono a sinistra Non vedi? Mannaggia Alza la mano Alza la mano sinistra E io ti caraggia la destra Devo bere un colpito di cappia caldo Io chiamo il caffè Il dottore Ma se chiamalo Fallo venire qui In 5 minuti Hai tossito per 4 minuti e mezzo Non avevo mai tossito Ogni stanno Quindi è colpa mia Sei allergica al Davide No Perché c'è il caffè Che mi dice Bevami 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 E io non ho ancora bevuto Ho ancora tutta la macchina piena Devi capire Che non ho 2 anni Che mi puoi raccontare Le storie E ti do ragione Domani non si può Perché è il 31 Ma l'1 sarà in ferie E il 2 chiamiamo il dottore O il 2 No il 2 magari no Spegni un posto Spegniamo Dobbiamo chiamare il dottore Che faccio le domande Che faccio le domande